5 per sinistra 5 100 5 4 3 2 1 vai 20 destra 5 per sinistra 5 100 al palo taglia sinistra 3 per destra 3 destra 3 in sinistra 3 lunga 3 lunga 100 al capitello destra 2 no 2 no 100 destra 5 e al palo sinistra 4 piena e frena subito sinistra 2 più 2 più 20 vai destra 2 chiude 100 al palo destra 1 secca frena bene qua stacca bene 1 secca 300 vai allo specchio shikan tripla entra a sinistra e stacca bene qua 100 sinistra 3 sporca no in destra 3 sporca no 200 dentro a rovescio sinistra 2 più 100 vai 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 alla mura frena sinistra 4 e subito destra 1 sporca 100 100 alla zebra destra 2 no 2 no in sinistra 2 più 200 vai vai no paura a re italia a destra 2 sporca 2 sporca 300 al cartello attenzione dosso e subito sinistra 2 vai vai accelera 250 destra 5 20 shikan tripla entra a sinistra 50 sinistra 5 100 alla zebra sinistra 2 più ripeto 2 più 200 alla zebra destra 2 sporca 2 sporca 2 sporca per sinistra 3 più e cartello destra 2 più sporca 2 più sporca 200 vai dentro c'è la vai all'albero destra 1 stretta 100 al palo sinistra 2 più 20 2 più 20 sinistra 4 piena vai giù tutto adesso 100 fine crono vai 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 3 3 36 e trae 3 36 e trae Uuale de porima 3 36 e trae 4 30 6 e trae